La Divina Commedia, Inferno, canto primo, secondo la terza F. Durante il mio percorso vitale mi ritrovai in un bosco sperso, manco spiegare come sia giunto non è banale. Cercai di uscire con un viso bianco e arrivai ai piedi di un colle e riposai il mio corpo stanco. Stavo in allerta, in modo quasi folle, ed ecco che arrivò un magro felino, veloce, agile come fosse sulle molle. Era lì per bloccare il mio cammino. Era fatto giorno, sorse una luce astrale che mi aiutò a credere nel destino. Venne un leone, volle farmi male, con il suo manto di un colore caldo che per poco faceva fremere il mare. La morte era giunta come un araldo, quando comparì la belva vorace. Allora il mio cuor non fu più saldo. La lupa, una bestia senza pace, il cui occhio freddo mi abbaglia, mi allontanava via in modo audace. Mentre ritornavo nella boscaglia, si fece vedere uno spirito che come un coltello la paura taglia. E domandai di avere pietà di me, quell'individuo di corpo privo si avvicinò per parlare di sé. Chiese ad egli del perché del suo arrivo, disse che aveva vissuto scrivendo. La sua presenza ancora non capivo. Dato l'azzardo che stavo correndo, gli chiesi un aiuto con quella belva che pareva che da mesi stesse digiunando. Poteva mangiarsi una madreselva, però stava poco a poco per risollevarmi il pensiero d'essere uscito dalla selva. Quella bestia che voleva agguantarmi e sbranare la mia carne e pelle, mentre Virgilio tentava di spiegarmi che avrei visto l'universo e le stelle, poiché Dio lassù ha voluto chiamarmi dove tutte le cose sono belle.